Un lampione blu, un strada e tu, e da fior di luna noi restiamo a fare l'amorata. Con un bacio piccolissimo, con le labbra tre di zucchero, con un bacio piccolissimo, tu l'hai fatto innamorare. Tu mi hai fatto innamorare. Un'amorata, un'amorata. A presto. Un'amorata, un'amorata. Grazie a tutti. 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 Perché il problema è che quando tu spremi il limone, usi poche gocce e poi nel momento in cui usi poche gocce lo metti nel sicurio. Le melanzane, sto a mangiare il bambino. Ti piace? Buon appetito. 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 Grazie. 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 Prendiamo un chilo. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì.